Ciao ragazzi, sono Loribart. Oggi vi faccio vedere come trasformare una bicicletta con i freni a disco meccanici in freni a disco idraulici. È un'operazione molto semplice, in più occorrono pochissimi attrezzi. Ho acquistato questi freni a disco della Shimano idraulici a un prezzo veramente competitivo, con solo i 49 euro. Sono riuscito a comprare sia il freno anteriore che posteriore idraulico. Qui troviamo il freno. Il freno è un Shimano Deore, molto semplice ma efficace e lavora con olio minerale e non DOT 4. La bici che devo trasformare è questa Cinelli, dove ha di serie i freni disco meccanici, quindi sono da eliminare e montare quelli idraulici. Per i dischi freno possiamo utilizzare quelli che sono già montati, quindi non occorre montare un disco nuovo, perché se sono conservati bene possiamo anche riutilizzare i nostri dischi già montati. Normalmente le chiavi che occorrono per fare questo lavoro sono una chiave esagonale da 5 e una chiave esagonale da 4. Questo kit l'ho trovato su Amazon a 49 euro, quindi è una cifra veramente bassissima per trasformare la nostra bicicletta con dei freni idraulici, quindi con pochissima spesa avremo un impianto frenante più potente e più modulabile. Come ripeto, il disco lo possiamo utilizzare quello che abbiamo già montato sulla nostra bicicletta, perché diciamo che questo video riguarda una trasformazione da freno disco meccanico a freno disco idraulico. Iniziamo il lavoro. La prima cosa da fare è togliere le fascettine che tengono fermo tutti i cavi, così ci aiutiamo con un piccolo cacciavite e sganciamo tutti i gancetti che tengono fissati i cavi sul telaio. Ok, una volta sganciati i nostri cavi dal telaio, andiamo a togliere il terminale filo sul cavo del freno. Ci aiutiamo con una pinza, così, e sfiliamo. Poi con l'aiuto di una chiave esagonale da 5 andiamo ad allentare il cavo che tiene fissato il filo freno. Sfiliamo così e sfiliamo anche la guaina. Ok, il freno è libero, adesso possiamo smontarlo sempre con la chiave esagonale da 5. Le due viti da svitare sono questa e questa. Le viti frontali invece sono quelle che tengono fissate gli adattatori dei freni a disco. Allentiamo, svitiamo tutto, così, anche la seconda vite, e voilà, la pinza è libera. Facciamo lo stesso procedimento anche sul freno anteriore e poi iniziamo a smontare le leve dei freni meccanici. Ok, una volta sfilate le manopole, andiamo a svitare la leva frena meccanica utilizzando sempre una chiave da 4 o da 5 esagonale. Allentiamo qualche giro e sfiliamo la nostra leva meccanica. Ok, impianto è libero. Ora prendiamo il nostro impianto nuovo, il posteriore. Si riconosce prima di tutto dalla lunghezza del cavo e poi dalla leva, che chiaramente è dalla parte destra, così. Allentiamo leggermente con una chiave la vite di fissaggio e la infiliamo sul manubrio. Ok, inseriamo la leva, così, lo portiamo più o meno a questa altezza. Poi ora passiamo il cavo dove ci sono le guide di fissaggio sul telaio. Ok, con le nostre fascette di plastica andiamo a fissare il cavo sul telaio, così, e lo facciamo per tutto il telaio. Ok, arrivati a questo punto, mi raccomando, fate passare il filo del freno all'interno del telaio tra ruota e telaio, perché il cavo deve stare interno e non esterno. Ok, una volta passato il cavo all'interno del telaio, tra telaio e ruota, andiamo a togliere sulla pinza questo distanziale rosso, che serve per evitare che le pastiglie freno rimangano unite se per sbaglio premiamo la leva quando l'impianto è smontato. Quindi, come adesso, se noi andiamo a fare leva sul freno, le pastiglie freno rimarranno chiuse, quindi non entreranno più all'interno del disco. Quindi questo serve appunto per il trasporto. Ad esempio, smontiamo la ruota davanti e si inserisce questo affare tra le due pastiglie freno per evitare che le due pastiglie rimangano chiuse. Se vi rimangono chiuse, bisogna utilizzare un piccolo cacciavite a taglio e allargarle piano piano senza danneggiare le pastiglie, oppure si possono tirare giù le pastiglie freno e spingere il pistoncino all'interno. Ora monto su il nostro freno sull'adattatore del freno
meccanico così, e ora possiamo fissarlo con le sue viti di fissaggio. Le viti di fissaggio sono all'interno della confezione dei freni a disco idraulici nuovi e sono queste due viti che trovate all'interno insieme a questo kit per accorciare il tubo freno. Infatti su questa bicicletta il cavo è molto lungo e quindi lo devo accorciare. Ho un tutorial che spiega come accorciare il cavo freno di Shimano per farle la lunghezza desiderata. Ok, ora avvito le due viti di fissaggio della pinza. Sempre con l'aiuto della chiave esagonale da 5 vado a serrare di 3/4 le viti. Ok, una volta avvitate quasi del tutto le viti di serraggio, vi do un consiglio per centrare la pinza facilmente: si tiene premuta la leva del freno, così la pinza freno si mette in asse perfettamente sul disco e si centrerà perfettamente. Quindi tiriamo la leva del freno e avvitiamo le due viti. Ok, l'impianto è montato, la ruota gira libera e quindi diciamo che il lavoro è quasi terminato. Manca solo da fissare la leva del freno. Ok, l'impianto è montato, vi ricordo di passare il cavo all'interno, rimontiamo la nostra manopola. Ecco fatto, il lavoro è terminato, l'leva è perfetta. Quindi avete visto un lavoro molto semplice che possiamo fare tutti. Nella descrizione del video metterò il link dove trovare l'impianto frenante al prezzo migliore, quindi c'è un impianto economico per trasformare la nostra bici da meccanico a idraulico. Bene, spero di esservi stato d'aiuto anche in questo video, mi raccomando iscrivetevi al mio canale e ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!